E' piena di scorte, ma anche di uniformi di pattuglia. Copritevi a vicenda. Ci siamo. Coprimi. Fatto, andiamo. La, una luce. Occhi aperti. Mi sono preso, cazzo! Cazzo, non ce la faccio più. Oh, cavolo, grazie. Un secondo. Possiamo andare. Morto! Boom. Caprimi. Portami tu, andiamo. Ok, andiamo. Fatto, andiamo. Grazie. Ciao. Mo' Ottimia. fatto andiamo un secondo fatto andiamo ehi una luce un uniforme laggiù un turista laggiù un uniforme a terra non rimasti in pochi non molliamo sono ferito respira so quello che faccio no sto morendo porca puttana c'è mancato un pelo no Ok, andiamo. Un turista, laggiù! Versa l'andata. E un altro uomo! Un uomo! Merda, sono a terra! Un uomo! Una luce! Occhi aperti! Ok, andiamo. Su, dai, coprimi! Uniforme! Ho finito, andiamo. Aspetta! Fatto, andiamo. Un uniforme a terra! Morto! Un uniforme, laggiù! Una merda in meno. Un attimo. Fatto, andiamo. Coprimi. Fatto, andiamo. Coprimi, andiamo. Ok, andiamo. Aspetta. Ok, ci siamo, pronti. Aspetta un attimo, ci siamo io. Bomba innescata, attenzione! Ehi! Un uniforme a terra! Un uniforme in meno! Mi hanno preso, cazzo! Morto! Aspetta! Merda! Devo fasciarmi! Ok, andiamo. Ok, andiamo. Cazzo, non ci vedo! Non si rialza più! Merda, non posso continuare così. Bomba piazzata, senza culo! Un turista! La giù! Merda! Merda! Lutti, la giù! Uno in meno! E uno! C'è un uniforme laggiù! Guarda come viangono quei bastardi! Possiamo andare! Merda, sono a terra! Respira, ti sistemo io. Spira, so quello che faccio. Per fortuna mi copri tu. Cazzo, non posso continuare così! Ormai sono in pochi. Finiamoli! E un altro cadavere? Fatto, andiamo. Cazzo, sono a terra! Ok, ci siamo, pronti! Sto morendo! Aspetta, ti sistemo io! Respira, ci penso io. Merda, per un pelo! Fossuto, turista! Coprimi, cazzo! Devo rattopparmi! Aspetta! Ho finito, andiamo! Fatto, andiamo! Un uniforme di meno! Cazzo, sono a terra! Un uniforme, laggiù! Un turista in meno! Sì, cazzo, questo posto è nostro! Non si faranno più vedere!